E' partito il video? Tu dì, per farlo di spazio subito E' più bello questo il video? Si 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 vede questo Un bel cavedano E' un bel cavedano E' un bel cavedano Ma che ti interrompo un attimo Un bel cavedano Si ma se anche in tripe c'è un cavedano però Di pesci pochi oggi Eccolo qua Facciamo un paio di foto Ragazzi Un cavedano di questi tempi Con tutti i bracogneri che c'è in giro Non è facile Ti rovi a te e finì bracogneri Da? Do No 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 No